francamente non fischio francamente non fischio e tu tu fai sempre così mi tratti sempre come se fosse una bambina parla piano ma perché non è in testa sincera con me io sono tua figlia eccoci ho aspettato tanto a questo momento da quel giorno in cui ci siamo conosciuti ricordi eccoci ho aspettato tanto a questo momento da quel giorno in cui ci siamo conosciuti ricordi e questo è il problema prima ci fanno andando con la sua e adesso è cambiato tutto noi siamo cambiati è questo il problema prima ci capivamo con uno sguardo e adesso è cambiato tutto noi siamo cambiati non imitiamo nessuno noi siamo noi stesse tre vere amiche non imitiamo nessuno noi siamo noi stesse tre vere amiche non imitiamo nessuno ai eccoci